Io solo quello che voglio fare, suonare, che poi suono, non è che non suono, anzi, ho fatto anche tornei con Morandi, Lavra Pausini, Elisa. Elisa? Sì, siamo anche molto amici io e Elisa, sì, però ma a te, ma piace quello che fai? La puttana? Eh, per dire una cosa che... Il lavoro? Eh sì, anche il mio lavoro, ma scusami, non vorresti qualcosa di più? Sì, però non c'è... Ho capito, non ti rassegnare però, cambia, fai il coco, sei bravo. Non voglio cambiare, io voglio suonare la mia musica, non è per essere famoso, ti giuro davvero, a me non me ne frega un cazzo di te stronzate da... Però, a quanto pare, sembra che se non sei famoso, non sei libero di fare quello che ti piace. E io c'ho un sacco di musica, qui dentro, pure qua. Tutta musica rivoluzionaria. Fatemela suonare, vi prego, fatemela suonare. una volta soltanto, io cambio il mondo. Sono bravo. Che lo dici, tu? Sì, cioè... Ma te, te invece, cioè... Come mai vuoi sparire? Sì, no, è vero... Sì, perché fai... Per quello che fai, giusto, per quello che fai. Perché? No, dico... Cioè, nel senso, se avessi potuto studiare... Io sono laureata, e questo è l'unico lavoro che ho trovato. E beh, avanti solo se sei brava. Cioè, nel senso... Lasco, va bene. Vuoi provare? No. Tu, dato me pasta, io do... No, grazie, no. Non è per te, non è per te, davvero, tu sei molto bella e che... Sì, tu vuoi innamorarti? Mi prendi per il culo? Sì. No, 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 io non è che prendo per il culo. Perché dici che io... Tu non devi fare colpo. Ma guarda, anche volendo non mi è mai successo, quindi... Non farlo. Non pensare a quello che pensano altri. Fai come me, frega di altri. Tu vuoi suonare la tua musica, no? Sì. Allora suona. Io penso che pensi troppo. Vuoi cosa? Prendi cosa. Quale cosa? Tutto quello che vuoi. è tardi. Posso restare qui? Qui? Già da me? Sì. Tranquillo. Se non vuoi scopare, non si scopa. Buonanotte, Martino. Buonanotte.